Cerchiarmi fra cerchiarmi E' quello di prima il centrale fra Cerchiarmi fra Non l'ho inciso bro Se ti faccio 20k 50 colpi meridie Salve chi è che vende qua? Salve si siamo sicuri eh chi è che vende qua ha fatto una domanda Va bene e te li do subito Rispondete Scusate chi siete voi? Chi è che vende ho fatto una domanda Ho fatto una domanda Con domanda non si risponde con domanda hai capito? Andate le puoi anche andare Ah si va bene Salve è bello Andate di andarcene Pezzo di merda Tu coglione Forca ventana Forca ventana Forca ventana Forca ventana quanti cazzo erano su un tetto L'ho ucciso L'ho ucciso però Godo bastardo Siamo morti Aia Che cazzo fate? Brava vediamo in pace Rubbata Cibletà l'antenne Cibletà l'antenne Cibletà l'antenne E' la cibletà l'antenne Sono per strada Ci integui prate Voi rubato la macchina Ti abbiamo rubato ecco Adesso è pure morta No No Eccoli Eccoli guardali guardali Bro Cazzo I Non ho voluto sparare Ehm Nono Scappiamo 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 Ah Forca ventana Che strage Questo è tutto convinto Facendo vtml E gli ho rubato la macchina Oh No ma Ma Fuga Prendi scendi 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 no the non